Ciao Rapa, benvenuti in questo video Allora Per installare su Mac Bisogna fare questo Un attimo che prendo la mod Eccola qua la mod mine video E come puoi vedere ci sono dentro Le varie cartelle Della mod Bisogna fare questo Ecco praticamente adesso mi trovo sul punto minecraft Che avete voi Vado su bin Minecraft.jar Che avevo già fatto la roba minecraft.jar E avevo aperto con Quel programma labo Quello che era Apro, copio i file E li metto qua dentro Faccio applica tutto Vado su sostituisci Un attimo che sposto la cartella Apro minecraft Poi ti volevo fare una domanda Funziona anche su multiplayer Grazie se me lo scrivi nel commento Mi fa molto piacere Ok Non ho idea Ah si è la mappa di prima Sì vabbè Premo F6 Sto premendo Non succede niente Eppure con tutte le altre mod Tipo la race minimap Se primo M funziona Se primo M funziona Too many items pure Tutte le mod che mi hai dato tu funzionano Ma non ho la minima idea Perché solo questa qua non funzioni E se trovi magari qualcosa Nel minecraft forum Mi fai un piacere Grazie perché Io comunque sono un handicap Nel senso che non sono capace Di andare nel minecraft forum Faccio solo casini E niente Vabbè grazie Di cuore Se ci riesci Grazie E ciao Ciao Rapa